Tempo Non aspetta Non ritorna il tempo Non c'è tempo per vendersi l'anima a un amore sbagliato Non c'è tempo per non guardare il cielo Non c'è tempo per non ascoltare il mare Non c'è tempo per non sentire la mano che ti sfiora Non c'è tempo per odiare È tempo di vivere amandosi Tempo Ti imploro, decido, cado, riprovo Esploro, perdono e ci sono Tempo Ascolta l'angoscia reale, fa male Mi muovo, risalgo, io valgo tempo Ascolta l'impatto, riprendo l'orgoglio Io voglio il mio tempo Nel tempo del tempo Prigioniero dell'inchiostro Sul foglio ti fermo, tempo Mentre tu scorri